Esmeralda. Ho mantenuto la mia promessa. Sono sopravvissuto a tutte le battaglie, ma la sacra armatura che veglia su di me l'ho ottenuta a caro prezzo. Questo non lo scorderò mai. Phoenix, questo è l'ultimo giorno. Se oggi mi batterai, il titolo di cavaliere sarà tuo e diventerai il più forte guerriero di tutti i tempi. Del resto hai una sola alternativa: lottare contro di me per il titolo oppure morire. Prendi questo, Phoenix. Concentrati, Phoenix. Concentrati sul tuo nemico a un punto tale da volerlo distruggere. Al diavolo i buoni sentimenti. Concentrati, Phoenix, concentrati! Concentrati come solo un cavaliere sa fare! Phoenix! Razza di idiota! Perché ti sei fermato? Non capisci che questa piccola esitazione ti può costare la vita? Guarda! Phoenix! Esmeralda! Phoenix, ti prego, perdona mio padre. Non ti preoccupare di questo. Pensa piuttosto a rimetterti in fretta, Esmeralda, capito? Ti supplico, Phoenix, fallo per me. Trasformati presto in una fenice e vola lontano da qui. Esmeralda! Ti prego, vola lontano. Esmeralda! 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 Non avrebbe dovuto impicciarsi in questa faccenda. Esmeralda è tua figlia. Come puoi parlare in questo modo? E con questo cosa cambia? Da quando indosso questa maschera io non sono più un essere umano. Ricordalo, Phoenix. Sei stato tu ad uccidere Esmeralda. Cosa? Visto che non potevi uccidere me, hai indebolito lei che ti ha amato fino a morirne. È falso. È una menzogna. Maledetto. Che tu sia maledetto. Preparati ad incontrare la mia vendetta. Ecco, così, Phoenix! Così si diventa cavalieri! Il vecchio Phoenix è morto! Ed è nato quello nuovo! E invece il maestro si sbagliava. Perché mi manchi, Esmeralda. Mi manchi da morire. E senza di te è un'agonia la vita. Sei sempre stato un duro dal cuore tenero, Phoenix. Che ci fai qui? Dopo la morte di Arles non sei a chi fare da leccapiedi, Jiggers? Come osi? Al contrario, sono venuto ad assistere alla tua morte, cavaliere. La mia morte? Stolto! La tua presenza è un insulto a questo luogo sacro. Dammi retta, vattene, finché sei in tempo. Andarmene? A lungo ho aspettato questo momento. Dopo essere stato destituito dal grande sacerdote, nel giorno in cui hai deciso di tradirci, ho attivato il mio piano
e abbiamo atteso. Abbiamo? Abbiamo atteso che ci liberaste da quell'usurpatore di Arles. Abbiamo atteso l'esito della battaglia contro Nettuno. E infine, abbiamo sperato per la vostra vittoria contro quel fanatico di Ade. E ora il momento è giunto! Siete sì più forti, ma la battaglia agli inferi non ha indebolito solo Pegasus, ma ha reso inermi tutti voi. E per di più ora siete divisi. Ade inconsciamente ha spianato la strada alla nostra vittoria! Un altro Gemini! Questo cosmo... Sento un cosmo potentissimo. Forte come quello di Ade. Che sia lui. Che sia tornato. Che l'ultima battaglia sia stata vana. Chi c'è con te, Jigars? Parla! Maestro. Sì, Phoenix, il tuo odiato maestro è tornato dal regno dei morti. Credevi di essere l'unico a poter tornare, stupido cavaliere? Abbiamo atteso e ora avremo la nostra vendetta! Phoenix, dopo avermi ucciso divenendo cavaliere della Fenice, il mio spirito venne evocato dal sommo Jigars. Solo dopo la morte di Ade ho avuto l'opportunità di riavere il mio corpo. Morto il guardiano, la porta rimane incustodita. Non sei l'unico Phoenix. Altri sono venuti per diventare cavalieri sull'isola della Regina Nera. Cancer, Morgana, lo stesso Gemini prima di loro, e altri ne verranno ancora, perché il male, Phoenix, il male non morirà mai! Tu sei l'unica vergogna di quest'isola! Come osi? Io l'unica vergogna? Ti ho già ucciso una volta e posso farlo ancora! Non puoi attaccarmi senza la tua armatura! Figliacchi! Sei morto, Phoenix, e questa volta per sempre! Se pensate che il mio potere sia nell'armatura, siete degli sciocchi. La Fenice vive dentro di me. Vive dentro di me. Si alimenta della mia rabbia. Cresce con il mio odio. Ali della Fenice! Spire del diavolo! Io ti ho insegnato questo colpo e so come neutralizzarlo. Né le ali della Fenice né il fantasma diabolico potranno nulla contro di me. Staremo a vedere. Ma bravo! Colpire il tuo maestro senza ritegno. Sei una mela marcia da ammirare, Phoenix. Casomai non l'aveste capito. Io non sono come Pegasus e gli altri. Non ho alcuno scrupolo ad uccidervi e lo farò! Ma noi uccideremo prima te, Phoenix. Sia fisicamente che spiritualmente. Saluta per sempre la tua Esmeralda! Che cosa vuoi fare? No! Come hai potuto permetterglielo? Era tua figlia! Siete dei mostri! Ti ucciderò! Sì, Phoenix, così! Proprio come quel giorno! Ti ucciderò tutti! Più forte, ragazzo! Colpisci più forte! Ma come? Dove mi trovo? Sono morto. E dunque questo è il paradiso dei cavalieri. Il paradiso dei cavalieri.
Così lo chiamate sulla Terra. E tu chi saresti? Un'allucinazione? Salute a te, Phoenix, cavaliere della Fenice. Il mio nome è Pan. Pan, hai detto... Ti trovi nei Campi Elisi ora. E bada, non sotto il dominio di Ade. Oltre il fiume Lete fiorisce un luogo dove gli eroi e i puri di cuore trovano la serenità. Ed io ne sono il guardiano. Allora è vero, sono stato sconfitto. La sconfitta per te ha sempre avuto un significato relativo, cavaliere. Se non erro, tante volte sei stato annunciato in questi cancelli, ma hai avuto sempre l'abilità di tornare, o sbaglio? Aspetta, dove stai andando? Seguimi. Qualcosa devi vedere, qualcuno devi incontrare. Bene. Il mio compito era portarti fin qui. Arrivederci, Phoenix. Fino alla prossima volta, almeno. Perché sei qui, cavaliere della Fenice? Questa voce... Esmeralda. Dove sei? Questo non è posto per te, mio adorato. Esmeralda! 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 Fatti vedere. Esmeralda. Sei tu. Phoenix, ti vorrei qui con me, ma non è ancora il tuo momento. Risorgi, Fenice. Combatti per le cause in cui credi. No, Esmeralda, non mi interessa più niente. Voglio solo stare con te. Vivere senza te è pura follia. Quel giorno non avrei mai dovuto esitare. Non mi sono mai perdonato la tua morte. Ecco perché non sei ancora pronto, Phoenix. Sei ancora un'anima tormentata. Di tante battaglie non hai imparato la cosa più importante. Non posso permetterti di morire. Esmeralda, io non combatterò più nessuna guerra. Non c'è più bisogno di me. Ma chi sei tu? Quasi non ti riconosco. Il Phoenix che conoscevo io non avrebbe mai parlato così. No, Esmeralda, tu non capisci. Phoenix, mi ero innamorata di te per la tua lealtà, bontà d'animo. L'umanità ha bisogno di te. Io posso aspettare la mia Fenice, ma voglio che sia la stessa di un tempo. Pronta a sacrificarsi per gli altri prima che per se stessa, e se tu ti arrendi, non sei più quella Fenice. Non conosci ancora il dono più grande, Phoenix. Devi comprenderlo. Devi vivere per questo. Fai risorgere la Fenice, Phoenix. Ma di quale dono stai parlando, Esmeralda? C'è un cavaliere che non hai ancora battuto. Un cavaliere a cui non è stato concesso di poterti insegnare il più potente tra i colpi segreti. Per te lui è il più pericoloso di tutti i cavalieri incontrati finora, perché più lo colpisci e più diventa forte. Sta attento, amore mio, perché lui mirerà alla tua anima. Perché è l'anima il punto debole del più forte dei cavalieri. E il giorno in cui troverai il modo di sconfiggere il tuo tormento, sarai un uomo nuovo. Vedrai chiaro il cammino, senza martiri. Un cavaliere con un grande cuore, dagli occhi sereni, dall'animo rovente. Una Fenice che risplende come mai ha fatto in tutte le sue vite. Non tutti i cavalieri vanno combattuti con la violenza. Alcuni richiedono una grande anima. No, Esmeralda, no. Ti amo, Phoenix. Sarai sempre con me. Non te ne andare.
E io ci sarò. No, Esmeralda, no, non te ne andare. No! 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 Oh, Esmeralda. No! No! Esmeralda. Ti amo, Phoenix. E ti aspetterò. Ma non è ancora il momento. Quindi risorgi, Phoenix. Risorgi e completa il tuo cammino. Io sarò lì ad aspettarti. Ma alla fine di tutto. E questa non è la fine di niente. Risorgi, amore mio. Risorgi. Riposa in pace, Phoenix. Tra un po' verranno a farti compagnia anche il resto dei cavalieri. Tolti! La mia vendetta sarà senza precedenti. Ma come? Non è possibile! Potete nascondere l'armatura anche nel più profondo degli inferi. La riprenderò sempre. Perché io sono la Fenice. Finiscilo! E questa volta per sempre! Maledetto Phoenix! Perché non ti decidi a morire? Per quanto possano essere veloci i vostri colpi, andranno sempre a vuoto con Phoenix. Muori, Phoenix! Muori! Incanto del demonio! Mai usare lo stesso colpo 2 volte con un cavaliere. E addio, maestro! Ali della Fenice! Cosa? Non tutti i cavalieri vanno combattuti con la violenza. Alcuni richiedono grande forza d'animo. Io ti perdono, maestro, per la morte di Esmeralda. Per quello che sei diventato, io ti perdono. Vai, è tutto finito. Riposa in pace. Che sta succedendo? Grande Phoenix, potente Phoenix! Sono solo una pedina! Perdonami, perdonami, perdonami! Sono solo una pedina, no! Perdonami, no! Piuttosto mi chiedo se tu saprai perdonare te stesso. Phoenix, potente! Fantasma diabolico! Esmeralda, quando sarà il momento ci riuniremo e voleremo via per l'eternità insieme. Ma non ora. Mi ha insegnato che qui c'è ancora bisogno di me e non sarà più l'odio a muovere le mie gesta, ma l'amore. Pegasus, amici, sono con voi. Perché è il mio dovere di cavaliere. Perché è il mio dovere di uomo. How the hell do we wind up like this? Why weren't we able to see the signs that we missed? And try to turn the tables